E questa simpatica canzoncina è stata un po' la nostra fortuna E c'era il vecchio Cecchigori e mi disse, ho visto il ritardo bianco-rosso e verdone, l'è belloccio come film E mi è piaciuto soprattutto per l'emigrante, quell'emigrante mi è rimasto nel cuore E voglio fare un film con te, mi dissi, tutto subito, però non me lo faccia fare a personaggio Ma chi te li chiede? Ti chiede un film a storia unica, interpretato diretto e scritto da te Aspetterò ancora un'altra settimana Per me trovarmi sul set con Carlo fu la libertà, parlavamo dei Rolling Stones, dei Pink Floyd Parlavamo di On The Road, dei film, dei libri, libertà Ma come ognuna ho fatto un pianto, ha pianto anche con la mia insieme Che grande però, che grande figlio di puttana Non smetto mai di dimenticarmi la faccia di Carlo nel film Quando la Giorgi lo invita a baciarlo E quella scena finale lì e tutte le volte mi viene in mente quando la canto Era la prima volta che un gruppo, che un cantautore faceva la musica per un film di quel livello Non era mai successo Dopo 35 anni viene celebrato un film sul quale io avevo tanta paura, avevo tanti punti interrogativi Poi alla fine ecco il risultato Che dopo 35 anni quel film, che tanto mi terrorizzava, viene qua oggi celebrato È una grande emozione per me, grandissima Il cargo battente è bagnola liberiana Hei!